Buonasera, bentrovati e bentrovate. Questa è la seconda puntata del settimo ciclo di trasmissioni su Radio Cooperativa Padova dedicate alla salute mentale, un ciclo che abbiamo chiamato Solo un salto e la ragione diventa follia. Io sono Anna Gatti, sono familiare di un paziente psichiatrico qui a Padova e da qualche anno mi occupo appunto di queste trasmissioni insieme anche ad altri amici. Oggi parliamo di organizzazione dei servizi pubblici nel Veneto, una visione d'insieme. Nelle trasmissioni precedenti abbiamo parlato di malattia mentale da tanti punti di vista, perché ci si ammala, in che modo si può stare meglio, come e in che senso si guarisce. La malattia mentale grave sicuramente stravolge la vita delle persone colpite e anche quella dei loro familiari. Oggi parliamo di una questione che può sembrare tecnica, ma che ha sicuramente un impatto importante, concreto nella vita dei malati e delle loro famiglie. Vogliamo capire un po' qual è lo stato attuale del percorso di cura della malattia mentale e come questo percorso di cura si concretizza in una organizzazione dei servizi della salute mentale. Per farlo, ho pensato di invitare il dottor Tommaso Maniscalco. Buonasera, dottore. Buonasera signora Gatti e grazie per avermi invitato. Buonasera. Il dottor Tommaso Maniscalco è medico psichiatra, dirigente esperto a supporto per l'area salute mentale e sanità penitenziaria presso la Regione Veneto. Attualmente è direttore del Dipartimento della ULSS 7 Pedemontana, scusatemi, mi impappino, e coordinatore del gruppo interregionale della salute mentale presso la Conferenza delle Regioni. Abbiamo con noi anche Silvana Marzagalli. Buonasera Silvana. Buonasera Anna, grazie per avermi invitato. Allora, Silvana è presidente della sezione AIDSAM di Venezia Centro, Associazione Italiana Tutela Salute Mentale, ed è vicepresidente dell'AIDSAM a livello nazionale, quindi è un familiare impegnato in un'associazione appunto di familiari. L'AIDSAM è molto presente nel Veneto, ma è anche presente a livello nazionale. E poi abbiamo con noi anche Mariano Barbieri. Buonasera Mariano. Buonasera. Mariano Barbieri, anch'egli è un familiare e ha fondato nel 1994 l'associazione di familiari Psiche 2000 ed è, come mi diceva prima, da 38 anni un attivo combattente, mi sembra anche molto familiare, quindi conosce anche la situazione, penso, del Veneto in modo profondo, perché da tanti anni che lotta, diciamo, lotta per gli interessi delle persone che hanno una malattia mentale e dei loro familiari. Allora, io volevo cominciare subito col cercare di capire un po', parliamo di organizzazione di servizi pubblici nella salute mentale, ma come funziona? Com'è questa organizzazione dei servizi pubblici? E per farlo, appunto, volevo chiederlo al dottor Maniscalco. Grazie. Allora, in questo momento nella Regione Veneto esistono 9 dipartimenti di salute mentale. I dipartimenti di salute mentale corrispondono sostanzialmente, in quasi tutti i casi, alla zona delle aziende ULSS che coincide con la provincia. Questo fatto salvo la zona di Portogruaro, Jesolo, che ha un'azienda ULSS più piccola e che non copre tutta la provincia di Venezia, così come nella provincia di Vicenza, che è divisa in 2 aziende ULSS, l'azienda ULSS 8 e l'azienda ULSS 7 Pedemontana, appunto, di cui sono il direttore del dipartimento. I dipartimenti quindi coprono completamente l'area della Regione Veneto con questi 9 dipartimenti. Cos'è un dipartimento di salute mentale e come è strutturato? Il Dipartimento di Salute Mentale, in riferimento alle norme nazionali ma anche regionali, ha 3 funzioni: una funzione di prevenzione, la funzione di cura e la funzione di riabilitazione, che viene espletata appunto attraverso i dipartimenti. I dipartimenti sono transmurali, ossia si occupano sia della parte territoriale che della parte ospedaliera. Nella parte ospedaliera, di fatto,
Si tratta di, come dire, di gestire i posti letto presso gli ospedali in reparti che vengono definiti servizi psichiatrici di diagnosi e cura. La parte territoriale invece consta tutte le attività che sono di tipo prettamente ambulatoriale, ma non solo, che si esplicano presso i centri di salute mentale, che costituiscono il cuore pulsante dove di fatto viene effettuata la regia della presa in carico degli utenti che sono appunto in carico ai dipartimenti. Oltre a questo, i dipartimenti coordinano le attività di strutture residenziali e semiresidenziali che possono essere direttamente gestite dal dipartimento oppure avere delle convenzioni ed essere in carico a privato sociale accreditato, appunto convenzionato con i dipartimenti. Tutta questa filiera, quindi, che va dall'ospedale al territorio, poi dico due parole in più sui centri di salute mentale però, e alla residenzialità e semiresidenzialità, ha un unico coordinamento importante che appunto sta nel Dipartimento di Salute Mentale. Il centro di salute mentale, quindi tornando al cuore pulsante, ha un'attività appunto che è sia ambulatoriale prettamente intramuraria, ma che riguarda anche attività di psicoterapia, di gruppo o individuale, attività di psicoeducazione e anche attività più di tipo psicosomatico, ossia legate alla somministrazione di terapie o a quant'altro. Sono strutture sanitarie. Oltre a questo, dal Dipartimento di Salute Mentale e dal Centro di Salute Mentale specificatamente, emanano tutta una serie di attività che sono anche domiciliari, in carico sia gli infermieri che in alcuni casi anche i medici, e che hanno a che fare con quelle che sono le attività, ripeto, a domicilio, fatte territorialmente, presso appunto le persone che sono in carico al Dipartimento. Per ora mi fermo qua, se ha bisogno di altri elementi posso tranquillamente approfondire. Sì, penso che la cosa che forse, possiamo evidenziare è l'aspetto dell'inserimento del Dipartimento, di Salute Mentale in un territorio, no, in cui c'è una funzione anche di raccordo rispetto a tutte quelle che sono le politiche, diciamo le iniziative di riabilitazione che vengono fatte nel territorio, no, che partono dal centro di salute mentale, il quale si occupa poi dei malati gravi e che li dovrebbe supportare nel percorso di riabilitazione, cioè di cui abbiamo anche parlato nella puntata precedente, abbiamo parlato del centri diurni, no, quindi la riabilitazione nel lavoro, la riabilitazione nell'abitare e nella socializzazione. Ecco, volevo sottolineare semplicemente. Sì, certo, assolutamente. Lei tocca due punti fondamentali. Il primo ha a che fare sulle modalità con cui il centro di salute mentale sostanzialmente si interfaccia con l'utenza. Sono tre le modalità previste dalla norma nazionale che vengono applicate. La prima è la modalità di consulenza, quindi le persone vengono visitate e dove non è necessario direttamente prendere in carico questi pazienti, vengono rinviati al medico di base con indicazioni specialistiche. Poi ci sono invece i due percorsi che sono più prettamente in carico, diciamo, del centro di salute mentale, che sono l'assunzione in cura, quindi pazienti gestiti prevalentemente ambulatorialmente, e poi invece la presa in carico che riguarda appunto i pazienti più gravi. L'altro punto importante che dice lei, e che va senz'altro ripreso, l'avremmo preso più avanti, ma lo anticipiamo, è quello della funzione del Dipartimento di organizzare non solo le risorse sanitarie, ma anche tutte le risorse di rete, questa è la dizione esatta con la R maiuscola, rete per intenderci, ossia tutti quegli aspetti legati agli enti locali, all'associazionismo, al volontariato, alla cooperazione sociale, cioè tutti quei nodi di rete che in qualche modo possono e devono interfacciarsi con la rete istituzionale per creare un percorso di tipo riabilitativo che sia completo e che fruisca di tutte quelle che sono le risorse del territorio. Questo viene concretamente agito appunto tramite i consigli di dipartimento, ma anche tramite soprattutto tutte quelle azioni di tipo strategico, organizzativo, che appunto il dipartimento attua con i diversi attori, che sono quelli che ho citato rapidamente adesso. Senta, un'altra cosa lei è direttore di un dipartimento. Il direttore del dipartimento che
autonomia ha nel decidere la politica del Dipartimento? Quanto decide e quanto invece segue delle direttive che sono direttive, immagino, regionali o anche nazionali? Il direttore di dipartimento ha una funzione, possiamo usare questo termine, di cuscinetto, perché il direttore di dipartimento, cuscinetto intendo dire di mediazione fra le diverse istanze. Allora, è evidente che la direzione del dipartimento soggiace a quelle che sono le norme nazionali e regionali e che poi vengono in qualche modo attivate dalla direzione strategica da cui dipende sostanzialmente il dipartimento. Ricordo che il Dipartimento di Salute Mentale in Veneto dipende dalla direzione dei servizi sociali, quindi è chiaro che in qualche modo soggiace a queste regole. Però il direttore di dipartimento ha due meccanismi di interfaccia. Il primo è più di tipo sanitario ed è il comitato di dipartimento, ossia una sorta di struttura sanitaria in cui appunto afferiscono tutta una serie di figure, responsabili di struttura semplice, responsabili di struttura complessa, alcune figure nominate formalmente per quanto riguarda diverse categorie professionali che coadiuvano il direttore di dipartimento nelle sue scelte. E poi c'è l'organismo più importante, che invece è il consiglio di dipartimento, in cui oltre agli aspetti, diciamo, ruoli sanitari, insistono e fanno parte del consiglio di dipartimento appunto tutti gli attori che citavo prima, quindi gli enti locali, l'associazionismo, il volontariato, la cooperazione sociale e quant'altro. Quindi, come vede, c'è una necessità, obbligo legislativo evidentemente di adempiere a quelle che sono le norme nazionali e regionali di fatto concretizzate dalla direzione strategica e poi invece appunto la necessità di un'interfaccia con il comitato di dipartimento per gli aspetti interni e il consiglio di dipartimento per gli aspetti esterni per quanto riguarda invece poi la funzione di recepimento delle necessità del territorio. Aggiungerei, perché non è da dimenticare, la funzione del piano di zona, in cui il direttore di dipartimento partecipa, direttore di UOC in realtà, ma il direttore di dipartimento è uno dei direttori di UOC, proprio per quello che è la condivisione UOC è degli obiettivi unità delle... operativa Ah sì, complessa, scusi, perché se no unità operativa i siamo primari. Chiedo scusa, signora avevo Gatti, a fatto volte parliamo prima di della trasmissione, ho avvertito appunto che l'uso di sì, sì. acronimi è un po' I difficile da capire. primari, i Ecco. primari, che Mh. lavorano nel piano di zona proprio per condividere gli obiettivi e le strategie per perseguire i bisogni del territorio, che è un altro strumento importante. Ho capito, insomma, più o meno. Ecco, e all'interno di questo discorso, quindi di questa organizzazione che abbiamo detto è particolarmente complessa, è diventata ancora più complessa con la riforma che c'è stata nel 2009, 2010, non mi ricordo quando c'è stata, ma insomma da non tanto tempo che c'è stata una riforma, si è passati nel 2017, ecco, c'è stata questa riforma che ha portato alla unificazione delle USL, no? Per cui, come diceva all'inizio il dottor Maniscalco, più o meno le varie ULSS nel Veneto corrispondono alle province. A Padova sicuramente la provincia, a Padova e provincia è tutta coperta da una sola ULSS. Forse ci sarà un comune che è fuori, ma insomma più o meno. E quindi sono strutture molto grandi. Ecco, e all'interno di queste strutture che tipo di ruolo, che ruolo possono svolgere e che svolgono di fatto le associazioni dei familiari? E secondo voi queste, i dipartimenti, questa è una domanda che faccio anche a Mariano Barbieri e a Silvana Marzagalli, aiutano le associazioni? Le possono aiutare? Che tipo di esperienze voi avete, in questo senso, ecco. Volevo prima sentire il dottor Maniscalco che ci dice qual è secondo lui, diciamo, il ruolo che possono svolgere le associazioni, e poi volevo sentire anche Silvana e Mariano. Sì, il ruolo delle associazioni è fondamentale, ma non lo dico a livello personale. Chi mi conosce sa che a livello anche di direttore ho sempre lavorato e ho voluto lavorare con le associazioni familiari proprio per quello che dicevo prima, quelli che sono gli aspetti di, come dire, necessità di stretta correlazione fra la rete istituzionale e la rete extra-istituzionale. Ma rispetto al mio ruolo regionale di Ecco, esperto vorrei fare anche degli supporto, esempi concreti però, cioè per quale sì, sì. motivo sono importanti le associazioni, insomma, perché Guardi, le rispondo rapidamente. L'istituzione, quindi il dipartimento, non copre mai le 24 ore e i 7 giorni a settimana per quanto riguarda la vita.
perché adesso parliamo di vita, non parliamo solamente di aspetti tecnici. Questo vuol dire, le faccio un esempio, lei mi citava prima i centri diurni. I centri diurni hanno degli orari di apertura, per quanto appunto, che sono limitati nel tempo, no? A un certo punto sono chiusi il sabato e la domenica e chiudono nel tardo pomeriggio, a metà pomeriggio, insomma dipende. Questo, se noi non avessimo questo tipo di interazione strategica con le associazioni familiari, noi non potremmo mai pensare, anche con le associazioni familiari, non potremmo mai pensare di costruire dei progetti di vita. Le faccio un esempio molto semplice, mi chiedeva un esempio. I pazienti che vanno negli appartamenti di residenzialità leggera, abitare supportato, che è appunto una strategia che viene attuata in Veneto e che è anche formalizzata nella delibera della residenzialità di qualche anno fa, questi pazienti hanno bisogno di avere un progetto che va oltre l'istituzione, quindi di giorno possono ad esempio andare a lavorare con un tirocinio, frequentare il centro diurno, ma quando il tirocinio finisce, il centro diurno chiude, questi pazienti sarebbero sostanzialmente, come dire, poco supportati. Allora, integrare nei loro percorsi delle attività di tipo ludico, ricreativo, risocializzante, di inclusione sociale, lo chiami come vuole, quindi attività che non sono riabilitative o terapeutiche, ma sono di inclusione sociale e che vengono attuate spesso dalle associazioni familiari e che sono attività di automutuo aiuto, attività, ripeto, ricreative che possono essere effettuate la sera, il sabato pomeriggio, la domenica, in qualche modo crea un filo conduttore che permette di sostenere progetti di vita e di autonomizzazione che altrimenti non sarebbe possibile. Questa è la prassi in genere laddove si fa vera riabilitazione ed è quello che si vuole. Le delibere regionali, mi stavo prima riferendo alla 371, la delibera 371 di quest'anno, in cui si fa riferimento, cito solo due aspetti, il budget di salute su cui si è cominciato a lavorare e la coprogrammazione e coprogettazione vanno esattamente in questa direzione, cioè di rendere più strutturale e più formale, laddove non sia ancora così, la collaborazione fra la rete istituzionale e quella extra-istituzionale. Questo è un esempio, ma potrei farne altri. Non so se sono stato abbastanza chiaro. Sì, volevo sentire invece Silvana e Mariano su questo argomento, cioè su quello che è secondo voi il ruolo delle associazioni all'interno di questa organizzazione. Ecco, comincio io. Silvana, sì, certo. Allora, la storia parte da lontano. Allora, il dottor Maniscalco ha fatto degli esempi nel concreto. Ecco, io vorrei però ricordare quello che è il ruolo istituzionale, cioè quello che l'associazione è chiamata, l'associazione di volontariato, le associazioni dei familiari sono chiamati a svolgere. Ed è un ruolo, ripeto, istituzionale, riconosciuto da apposite, come dire, un'apposita normativa e risale alla fine, diciamo, del periodo d'oro del welfare state, no? Cioè dalla fine, no? Di quella che era la speranza in un welfare universalistico e così via, quando si è capito che la sanità pubblica era diventata insostenibile. A quel punto, già nel 92, diciamo, la normativa ci indicava come parte essenziale nella governance. Già, voglio dire, quando si comincia a parlare di governance, vuol dire tante cose, fra cui anche la responsabilizzazione delle associazioni. Quindi, al di là, diciamo, di quella che è la parte pratica, no? Concreta che ha delineato il dottor Maniscalco, c'è anche una normativa, per cui noi sediamo nei vari tavoli di lavoro, nei gruppi di lavoro, come stakeholder indicati proprio non per Tu sei un insegnante di inglese? no, no, però sì, portatori di interesse. Ecco, diciamo portatori di Però interesse. normalmente Welfare, ormai penso che tutti sappiano cos'è il welfare state, il benessere, eccetera, è entrato nel linguaggio comune. Ecco.
Sì, Portatori di interesse, nel e senso di che conseguenza portatori di interesse vuol dire da una parte che dovremmo avere voce in capitolo, ma per avere questa voce in capitolo dobbiamo impegnarci nell'azione, anche noi, essere coinvolti. E questo è un ruolo istituzionale, cioè, ripeto, se sediamo ai vari gruppi di lavoro, ai vari tavoli delle commissioni, non è perché la Regione Veneto ci assegna questo ruolo, ma perché è un ruolo che ci viene riconosciuto dalla normativa, insomma, sì, dalla normativa, ed è dalle comunque un ruolo leggi, consultivo, dalle leggi diciamo, dello Stato. Quindi Spieghiamo che è consultivo perché, insomma, le associazioni vengono chiamate a dire la loro, ma non hanno un potere di decidere poi in concreto. certamente Mm. no, Questo è però importante. No, quello è che volevo importante capire che però poi in l'associazione, concreto, voi siete tutte e due certo, persone ma all'interno delle associazioni, ma l'associazione cosa devono fare e cosa fanno e che cosa è secondo me potrebbe fare il Dipartimento per aiutare anche la crescita delle No, associazioni? Anna, è importante capire la cornice, no, normativa perché si è complicata ulteriormente, arricchita da un certo punto di vista, ma che ci ha responsabilizzato ulteriormente, che è avvenuta con la riforma del codice del terzo settore. Questo è importante saperlo perché altrimenti sembra quasi che, come dire, che le associazioni ci siano o non ci siano, come dire, non è importante, ci devono essere perché sono parte in causa. Per svolgere questo ruolo al meglio devono ovviamente acquisire anche una autorevolezza sul campo. E quindi perché è conveniente per l'associazione, è conveniente anche per il sistema, come dire, sanitario, della sanità pubblica. Io posso dire quello che come la intendiamo noi dell'AIDSAM, questo ruolo. Lo intendiamo come impegno pratico e concreto perché l'associazione faccia da ponte fra gli utenti, i loro familiari e nella fattispecie il centro di salute mentale, quella che è la struttura di cura del Dipartimento di Salute Mentale. Cioè noi siamo portavoci da un lato delle istanze che ci giungono dal territorio, dall'altro siamo impegnati in azioni che facilitino la integrazione e il contrasto allo stigma che colpisce la malattia mentale e chi ne è portatore, quindi il malato e la famiglia. Noi a Venezia cogestiamo insieme al centro di salute mentale di Palazzo Boldù un centro di aggregazione che si chiama il Nodo Sciolto, che è in una sede incomodato d'uso, in una sede del comune, che il comune ha dato incomodato d'uso alla ULSS e la ULSS a sua volta al Dipartimento di Salute Mentale e noi come volontari svolgiamo delle attività, e questo adesso è il punto essenziale, non dirette agli utenti dei servizi, ma dirette al territorio in cui si trova il centro, che è un territorio molto, che ha una sua caratteristica che lo distingue da altre zone di Venezia perché è periferico in tutti i sensi e quindi esprime dei bisogni a sua volta di integrazione e in questo noi stiamo avendo veramente un riscontro perché le attività che attualmente svolgiamo sono di tipo ricreativo ludico, come quelle a cui ha fatto riferimento il dottor Maniscalco, ma anche di contrasto al declino cognitivo che è comune non soltanto ai pazienti psichiatrici, ma alla popolazione che invecchia. Svolgiamo per esempio dei corsi di lingua, attualmente abbiamo due corsi di inglese, un corso di scacchi
un circolo di lettura che incoraggia alla lettura soprattutto di narrativa, anche quello molto ben frequentato non soltanto da pazienti ma da persone del quartiere, e un gruppo di lavoro a Maglia e all'Uncinetto che vede veramente entusiasta la partecipazione di molte signore del quartiere che finalmente hanno trovato un luogo in cui ritrovarsi e che sono veramente, che svolgono un ruolo essenziale nella rimozione dello stigma, Bene, perché si ti sono... interrompo un attimo perché sennò non riusciamo a Ma parlare anche però con... credo di aver reso Sì, l'idea, sì, no? ho capito. Quindi tu in un certo senso stai un po' dando ragione a quello che stava dicendo prima il dottor Maniscalco, come attività di associazione, le attività che voi state facendo coprono una serie di aspetti della vita delle persone che possono avere una malattia, ma possono anche non averla, perché il vostro centro è un centro aperto un po' a tutti e questo è molto positivo, insomma, no? Che non ci siano soltanto persone che sono seguite dal centro di salute mentale Certo, lì a non può essere Venezia. una Ecco. replica, non può essere una replica di un centro diurno, ovviamente anche perché noi non svolgiamo riabilitazione nel Certo, senso certo, proprio del però termine. c'è anche l'aspetto ricreativo che è Certo, importante e ma di soprattutto socializzazione. io mi Volevo far parlare sì, Mariano Barbieri perché sennò qui il tempo... Ecco, Mariano, anche a lei la stessa domanda. Secondo lei che ruolo possono svolgere le associazioni e che aiuto possono dare in concreto i direttori di dipartimento per far crescere le associazioni all'interno del territorio, visto che mi sembra di capire, siamo tutti d'accordo sul fatto che è importante che crescano. Allora, adesso non mi dica che ho poco tempo perché devo partire dal 1984. Oddio! Beh, ma semmai ci No, interrompiamo, poi riprendiamo. ma volevo fare una premessa su questo, no? Perché adesso in questi anni parliamo così molto facilmente di strutture, servizi, sigle e compagnia bella di svariatissimo tipo, no? Però quando sono partito io e insieme con 2 gatti e un cane, voglio dire, cioè siamo partiti sotto zero. Cioè la regione dalla Veneto, dalla riforma della fine del 78 fino al 1984 non aveva fatto nulla, aveva fatto semplicemente una paginetta, mezza pagina con scritto 2 H praticamente, perché poi la riforma del 78 aveva delegato appunto le regioni varie. Ehm, Capito questo, ma capito che io avevo poco più di 20 anni, non ne avevo 50, voglio dire, no? Che se facevo l'associazione ATN non avrei combinato e basta, non avrei combinato assolutamente nulla, cioè, quindi ho girato l'Italia per capire, comprendere, vedere, eccetera, eccetera. Perché in quei tempi eravamo veramente pochissimi. Cosa si è capito? Che la psichiatria era l'ultima della sanità, che i pochi servizi esistenti, soprattutto diagnosi e cura e poco altro, erano messi in postacci. Me ne ricordo uno in particolare, 12 posti con una sola toilette e compagnia bella, no? E quindi c'era da Servizio di fare diagnosi e cura è il reparto ospedaliero, per spiegare. reparto ospedaliero, però mi sono accorto anche subito dell'assenza che si è protratta nel corso dei successivi 38 anni dei familiari, perché ci chiamiamo associazione dei familiari, cittadini, pazienti, eccetera, eccetera. Ma ripeto per l'ennesima volta che i partecipanti familiari sono lo 0,2 in tutta Italia e questo Sono molto costituisce... pochi. Ecco, allora voglio farvi una domanda molto diretta così, e vi prego di darmi una risposta diretta. Per quale Aspetti però motivo... che, no, aspetti che devo finire perché se lascia parlare gli altri 20 minuti, a me 3 minuti, cosa dico? Cioè, volevo anch'io specificare il fatto che purtroppo il 99% dei familiari non ha mai capito per stigma, pregiudizi, nascondersi, paure, sensi di colpa, chi ne ha più ne metta, che se c'è un problema gravissimo bisogna interessarsi, bisogna spingere, bisogna lottare sui pregiudizi e compagnia bella, organizzare anche incontri pubblici per informare i cittadini
non solo quelli interessati, ma anche altri, bisogna sensibilizzare. Quindi il lavoro delle associazioni, o almeno di alcune, di pochissime, è stato fatto su 2 livelli, chi l'ha voluto e l'ha potuto fare. Il primo è quello regionale, quello di battersi per migliorare strutture, avere finanziamenti, personale e compagnia bella. Una lotta difficilissima, ma che comunque qua e là qualche risultato c'è stato, voglio dire, no? Poi bisogna vedere anche chi si incontra. Dal 2013 al 2019 la psichiatria è stata dimenticata da qualcuno in regione, anche questo è un problema estremamente grave, voglio dire. Questo è il livello regionale. Se ci sono familiari che hanno familiari, famiglie o pazienti che sono stati inseriti in centri diurni o in comunità o in altre strutture residenziali, è stato il merito anche di qualcuno o di qualcuna, insomma, che si è battuto a livello regionale perché ci fossero questi servizi, queste strutture diversificate. Ed è veramente penoso, voglio dire, averlo fatto in pochissimi, rischiando quasi la vita in alcuni casi, e non sto scherzando, voglio dire, no? Poi c'è il livello locale dove un'associazione può impegnarsi a fare gruppi di ascolto, gruppi di autoaiuto, attività ludico-espressive, segreteria sociale. Sono tantissime le persone che non si iscrivono all'associazione o alle associazioni, ma che chiedono aiuto: dove posso andare, dov'è una comunità, mi indichi uno psichiatra, cosa serve quel servizio, eccetera, eccetera, insomma, no? Addirittura abbiamo partecipato alla stesura di tutti i progetti obiettivi dal 1986 in poi, voglio dire, alla stesura di argomenti importanti, implementazione o regolamentazione del TSO, con partecipazione alla spesa nelle strutture socio-sanitarie, o addirittura alla commissione per la chiusura definitiva degli ospedali psichiatrici, dove c'ero solo io in tutto il Veneto. Perché voglio dire, io e i 4 psichiatri, un dirigente regionale, voglio dire, no? Perché poi non si parla tanto, voglio dire, no? Ma di qua e di là sento, eccetera, eccetera. Però, insomma, c'è chi sotto banco o sopra banco ha fatto delle cose che sono anche incredibili, voglio dire, no? Perché arrivare è facile dire facciamo questo, quello, andiamo a Venezia, bisogna diventare competenti, ma per farlo bisogna esporsi, bisogna andare anche sulla stampa, bisogna fare anche manifestazioni pubbliche quando, diciamo, la controparte non vuol far niente o è indifferente. Va bene. Penso che adesso possiamo fare la pausa, abbiamo superato la mezz'ora e ci sentiamo tra pochissimo. Grazie.